E il benvenuto vi arriva anche dal mondo dello sport sandonatese, in modo particolare dal mondo della pallavolo, un movimento in continua evoluzione e che si riallaccia in questo periodo perché ci sono delle bellissime notizie che arrivano da Sandona di Piave. Innanzitutto salutiamo il nostro ospite questa sera, che è Gianfranco Formentine, presidente della FIPAV della provincia di Venezia. Buonasera a tutti, buonasera. La sua presenza non è casuale, prima dicevamo di risultati particolarmente importanti, eventi particolarmente importanti, con ordine. Il primo: 3 squadre su 3 anche quest'anno sono approdate alla finale, a una finale nazionale. 3 squadre, naturalmente stiamo parlando della GS Volley Sandona Under 14 che giocherà a Napoli, l'Under 16 giocherà a Firenze e poi l'Under 18 che invece ce l'abbiamo qua in casa, Presidente. Lo ospiteremo a Sandona di Piave, a Noventa, a Fossata di Piave, dal 9 al 12 giugno. Quindi è imminente, siamo attivati per i preparativi, stiamo organizzando tutto quanto un evento che riteniamo sia uno degli eventi più importanti, se non più importante per quanto concerne la pallavolo giovanile italiana. Presidente, abbiamo accennato al grande evento, quello del 9-12 di giugno, dove a Sandona di Piave, nel Basso Piave, si ritroveranno le 12 migliori società d'Italia, provenienti da ogni parte d'Italia. Ma accenniamo anche alle tantissime altre attività, perché lei in questo momento è qui con noi per parlare della finale, però so che fra poco andrà a parlare di beach volley, poi tornerà a parlare di mini volley, insomma. Abbiamo cominciato con il beach volley, la settimana scorsa abbiamo cominciato il primo torneo di beach volley provinciale. Contemporaneamente su mandato della Federazione Nazionale, abbiamo organizzato la finale nazionale di giochi sportivi studenteschi di beach volley. Era la prima edizione organizzata in Italia e abbiamo subito, appena abbiamo sentito questa ipotesi di organizzazione, abbiamo fatto la richiesta e la Federazione Nazionale ce l'ha concessa. Questa è una cosa che ci ha dato particolarmente, ci ha onorati e soprattutto abbiamo dimostrato che a Venezia sappiamo organizzare bene anche sulla spiaggia. A seguire avremo il giorno 5 in quel di Santa Maria di Sala la tradizionale festa del mini volley, dove circa 703 ragazzi e ragazze passeranno una giornata intera a giocare a mini volley, scusate, e questa è una bellissima iniziativa fatta in occasione della festa del CONI e soprattutto per ricordare i 150 anni della nascita della Repubblica Italiana. Seguirà dal 9 al 12 la finale nazionale e a seguire avremo la festa tradizionale di chiusura, che quest'anno la svolgeremo presso il Palatenda del Casinò di Venezia a Tessera il giorno 16 di giugno, quindi un periodo abbastanza impegnato, direi. Oltre a questo siamo partiti anche con i camp estivi. Formentini, per chiudere ricordiamo l'indirizzo del vostro sito, per così www.fipavenezia.it, all'interno del quale troverete il link ai siti dedicati alla finale nazionale. Seguiteci, il nostro sito è estremamente aggiornato, seguiteci anche su Facebook, siamo sempre presenti. Grazie Presidente, grazie ci vediamo a voi. La prossima settimana con i dettagli della finale nazionale Under 18. Buona serata.